perché non spero più di ritornare. Perché non spero, più di ritornare. Desiderando di questo il talento e dell'altro lo scopo, non posso più sforzarmi di raggiungere simili cose. Perché l'aquila antica dovrebbe spalancare le sue ali? Perché dovrei rimpiangere la svanita potenza del regno consueto? Poi non spero più di conoscere la gloria incerta dell'ora positiva, poiché non penso più, poiché ormai so di non poter conoscere l'unica vera potenza transitoria, poiché non posso bere là dove gli alberi fioriscono e le sorgenti sgorgano, perché non c'è più nulla. Poiché ora so che il tempo è sempre il tempo e che lo spazio è sempre ed è soltanto spazio e che ciò che è reale lo è solo per un tempo e per un solo spazio. Godo che quelle cose siano come sono e rinuncio a quel viso benedetto e rinuncio alla voce, poiché non posso sperare di tornare ancora. Di conseguenza godo, dovendo costruire qualche cosa di cui allietarmi. E prego Dio che abbia pietà di noi e prego di poter dimenticare queste cose che troppo discuto con me stesso e troppo spiego, poiché non spero più di ritornare. Queste parole possono rispondere di ciò che è fatto e non si farà più. Verso di noi il giudizio non sarà troppo severo. E poi che queste ali più non sono ali atte a volare, ma soltanto piume che battono nell'aria. L'aria che ora è limitata e secca, più limitata e secca della volontà. Insegnaci ad aver cura e a non curare. Insegnaci a starcene quieti. Prega per noi peccatori, ora e nell'ora della nostra morte. Prega per noi ora e nell'ora della nostra morte. Signora, tre leopardi bianchi giacevano sotto un ginepro nella frescura del giorno, nutriti a sazietà delle mie braccia e del mio cuore e del mio fegato e di quanto era stato contenuto nel cavo rotondo del mio cranio. E Dio disse, vivranno queste ossa, vivranno queste ossa. E tutto quanto era stato contenuto nelle ossa, che già erano aride, disse stridendo, per la bontà di questa signora e per la sua grazia e perché ella onora la Vergine in meditazione. Noi risplendiamo con tanta lucentezza. E io, che sono qui dismembrato, offro all'oblio le mie gesta e il mio amore alla posterità del deserto e al frutto della zucca. È questo che ristora le mie viscere, le fibre dei miei occhi e le porzioni indigeste che i leopardi rifiutano. La signora si è ritirata in una veste bianca alla contemplazione in una bianca veste che la bianchezza dell'ossa espii fino all'oblio. In esse non c'è vita. E come io sono dimenticato e vorrei essere dimenticato, così vorrei dimenticare, consacrato in tal modo, ben saldo nel proposito. E Dio disse, profetizza al vento. Al vento solo perché il vento solo darà ascolto. E le ossa cantarono stridendo col ritornello della cavalletta dicendo, signora dei silenzi, quieta e affranta, consunta e più integra, rosa della memoria, rosa della dimenticanza, esausta e feconda, tormentata che doni riposo. La rosa unica ora è il giardino, dove ogni amore finisce, terminato il tormento dell'amore insoddisfatto, più grande tormento dell'amore soddisfatto. Fine dell'infinito viaggio verso il nulla, conclusione di tutto ciò che non può essere concluso, linguaggio senza parola e parola di nessun linguaggio. Grazie alla madre per il giardino dove tutto l'amore finisce. Sotto un ginepro le ossa cantarono, disperse e rilucenti. Noi siamo liete d'essere disperse, poco bene facemmo l'una all'altra. Nella frescura del giorno sotto un albero, con la benedizione della sabbia, dimenticando noi stesse l'un l'altra, unite nella serenità del deserto. Questa è la terra che voi spartirete. E né divisione né unione hanno importanza. Questa è la terra. Ecco, abbiamo la nostra eredità. Là, dalla prima rampa della seconda scala, mi volsi e vidi in basso la stessa forma vinta alla ringhiera. Sotto la nebbia, nell'aria fetida, in lotta col demonio delle scale, dall'ingannevole volto della speranza e della disperazione.
alla seconda rampa della seconda scala, li lasciai avvinghiati, volti in basso. Non v'erano più volti e la scala era oscura, scheggiata e umida come la bocca guasta e bavosa di un vecchio o la gola dentata di un antico squalo. Là, sulla prima rampa della terza scala, una finestra inferriata con il ventre gonfio come quello di un fico e al di là del biancospino in fiore e della scena agreste, quella figura dalle spalle ampie vestita in un verde e azzurro affascinava il maggio con un flauto antico. Sono dolci le chiome arruffate, le chiome brune arruffate sulla bocca, lì là e chiome brune, lo sgomento, la musica del flauto, le pause e i passi della mente sulla terza scala svaniscono. Svaniscono, al di là della speranza e al di là della disperazione. La forza sale sulla terza scala. Signore, non son degno, Signore, non son degno, ma di una sola parola. Colei che camminò fra viola e viola, che camminò fra i diversi filari del variato verde, in bianco e azzurro procedendo, colori di Maria, parlando di cose banali, di ignoranza e scienza del dolore eterno, che mosse in mezzo agli altri che già stavano andando, che allora fece forti le fontane e fresche le sorgenti, rese fredda la roccia inaridita e solida la sabbia, in blu di speronella, blu del colore di Anni Maria, sovegna vos. Ecco gli anni che passano in mezzo, portando lontano i violini e i flauti, ravvivando una che muove nel tempo fra il sonno e la veglia, che indossa luce bianca ravvolta, di cui si riveste ravvolta. Passano gli anni nuovi, ravvivono con una splendida nube di lacrime, gli anni ravvivano la rima antica di un verso nuovo. Redimi il tempo, redimi la visione non letta nel sogno più alto, mentre unicorni ingioiellati traggono il catafalco d'oro. La silenziosa sorella velata in bianco e azzurro fra gli alberi di tasso, dietro il dio del giardino, il cui flauto tace, piegò la testa e fece un cenno, ma non parlò parola. Ma la sorgente zampillò e l'uccello cantò verso la terra. Redimi il tempo, redimi il sogno. La promessa del verbo, non detto e non udito, finché il vento non scuota mille bisbigli dal tasso e dopo questo nostro esilio. Se la parola perduta è perduta, se la parola spesa è spesa, se la parola non detta e non udita è non udita e non detta, sempre è la parola non detta, il verbo non udito, il verbo senza parola, il verbo nel mondo e per il mondo. E la luce brillò nelle tenebre, e il mondo inquieto contro il verbo ancora ruotava attorno al centro del verbo silenzioso. O mio popolo, che cosa ti ho fatto? Dove ritroveremo la parola? Dove risuonerà la parola? Non qui, che qui il silenzio non basta, non sul mare o sulle isole, né sopra la terra ferma, nel deserto o nei luoghi di pioggia. Per coloro che vanno nella tenebra durante il giorno e la notte, il tempo giusto e il luogo giusto non sono qui. Non v'è luogo di grazia per coloro che evitano il volto, non v'è tempo di gioire per coloro che passano in mezzo al rumore e negano la voce. Pregherà la sorella velata per coloro che vanno nelle tenebre, per coloro che ti scelsero e si oppongono a te, per coloro che sono straziati sul corno fra stagione e stagione, tempo e tempo, fra ora e ora, parola e parola, potenza e potenza, per coloro che attendono nelle tenebre. Pregherà la sorella velata per i fanciulli al cancello che non lo varcheranno e non possono pregare. Prega per coloro che ti scelsero e ti si oppongono. O mio popolo, che cosa ti ho fatto? Pregherà la sorella velata fra gli alberi, magari di tasso, per coloro che l'offendono e sono terrificati e non possono arrendersi e affermano di fronte al mondo e fra le rocce negano, nell'ultimo deserto, e fra le ultime rocce il deserto nel giardino, il giardino nel deserto della secchezza, sputano dalla bocca il secco seme di mela. O mio popolo! Benché non speri più di ritornare, benché non speri di ritornare.
a oscillare fra perdita e profitto, in questo breve transito dove i sogni si incrociano, il crepuscolo incrociato dai sogni fra nascita e morte. Benedicimi, padre, sebbene non desideri più di desiderare queste cose, dalla fine finestra spalancata verso la riva di granito, le vele bianche volano ancora verso il mare. Verso il mare volano le ali non spezzate. E il cuore perduto si rinsalda e allieta nel perduto lì là e nelle voci del mare perduto, e lo spirito fragile s'avviva a ribellarsi. Per la ricurva verga d'oro e l'odore del mare perduto s'avviva a ritrovare il grido della quaglia e il piviere che ruota, e l'occhio cieco crea le vuote forme fra le porte d'avorio, e l'odore rinnova il sapore salmastro della terra sabbiosa. Questo è il tempo della tensione fra la morte e la nascita, il luogo della solitudine, dove tre sogni si incrociano fra rocce azzurre. Ma quando le voci scosse dall'albero di tasso si partono, che l'altro tasso sia scosso e risponda. Sorella benedetta, santa madre, spirito della fonte, spirito del giardino, non permettere che ci si rida con la falsità. Insegnaci ad aver cura e a non curare, insegnaci a starsene quieti anche fra queste rocce. E in la sua volontà è nostra pace, e anche fra queste rocce, sorella madre, e spirito del fiume, spirito del mare. Non sopportare che io sia separato, e a te giunga il mio grido.